regina delle città sudamericane è Buenos Aires, ferita dai segni di un passato difficile, ma comunque maestosa, elegante, luminosa, colorata. È spesso il mercato il centro di gravità delle comunità sudamericane. Tra i suoi vicoli questa umanità svela il suo volto più variopinto e originale. Fruttivendoli, macellai, botteghe di tessuti e mercerie, abiti e souvenir d'ogni tipo. I volti dei mercanti sono affascinanti, scuri, solcati da rughe che sembrano scavate nel legno. A La Paz, uno dei mercati è dedicato alla coca. Pianta dalle mille proprietà, rimedio contro il mal d'altitudine, supporto alle fatiche di chi lavora. L'Oceano Pacifico bagna le coste del Perù e il suo orizzonte impegna costantemente lo sguardo di chi viaggia. Sulla Panamericana Norte non è necessario vederlo per sentirne la presenza. Il suo profumo e la sua brezza arrivano anche quando la strada lo nega alla vista. E poi qui sembra dare sollievo e respiro alle vite non facili degli abitanti. Se l'acqua salata dell'oceano è sollievo per chi vive sulla costa peruviana, l'acqua dolce dei laghi andini, 4.000 metri più su, è precondizione stessa della vita. Risorse irrinunciabile per le genti che abitano questa terrazza immensa. I laghi dissetano gli animali, consentono la vita delle città, dei pascoli, dei terreni agricoli. Mission Partisa on the Road 20° è una gara, ma è soprattutto un viaggio, un'avventura, un sogno. Il sogno della terra del fuoco, della fine del mondo e della grande consegna di birra Moretti. Inizia il conto alla rovescia verso Ushuaia. I nostri mezzi stanno alla testa del convoglio di 7 jeep in viaggio da El Calafate a Rio Gallegos. Poi è la volta dello spostamento verso Rio Grande, dell'attraversamento della lingua di terra cilena e dello stretto di Magellano. L'ultimo giorno, infine, la tappa che da Rio Grande porta ad Ushuaia attraverso i boschi della Terra del Fuoco, sotto i cieli incredibili di questo angolo di mondo. Da lontano, la parete sud del ghiacciaio del Perito Moreno sembra massiccia, immobile e omogenea. Ma quando su una piccola imbarcazione ci si avvicina, è tutta un'altra storia. La parete è ricca, viva, ma soprattutto cangiante. La luce del sole filtrata e scomposta da nuvole frequenti e dispettose scrive sulla parete un racconto di ombre e di colori seducenti da seguire con il fiato sospeso. Il colore del ghiaccio è il turchese, non il bianco. Il Perito Moreno non è soltanto un'enorme distesa di ghiaccio, ma è un organismo con un suo ritmo vitale. Respira, si rigenera, cambia pelle. Un continuo movimento scandito da rumori, da tonfi, da echi lontani. Non c'è mai silenzio vicino al ghiacciaio. Non trasmette quiete, ma vita. Non è pace, ma forza vitale. Nell'isola della Terra del Fuoco, l'autunno sta per cominciare e tutto si colora di verde intenso, rosso e giallo. Ushuaia, la ciudad más austral del mondo, è quieta e azzurra. Casette colorate e capannoni industriali riposano tutte attorno al porto della città, dove sono ormeggiate qua e là piccole navi da guerra e monumenti inneggianti alle Malvinas Argentinas.
Il canale di Beagle, orizzonte visibile da ogni angolo di questa cittadina, è calmissimo, piatto. Riflette le vette andine che ha alle spalle. Lì dietro, da qualche parte, c'è l'Antartide. Superficial, cambia también lo profundo, cambia el modo de pensar, cambia todo en este mundo, cambia el clima con los años, cambia el pastor su rebaño, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño. De mano en mano su brillo, cambia el nido el pajarillo, cambia el sentir un amante, cambia el rumbo el caminante, aunque esto le cause daño, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño. Cambia, todo cambia. Cambia la planta y se viste de verde la primavera, cambia el pelaje la fiera, cambia el cabello el anciano, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño. Que me encuentre ni el recuerdo ni el dolor de mi pueblo y de mi gente. Lo que cambió ayer tendrá que cambiar mañana, así como cambio yo en esta tierra lejana. Cambia, todo cambia.